Si tratta della conclusione di una lunga storia che è iniziata nel 2012. Adesso nel 2022 abbiamo raggiunto finalmente alcuni risultati relativamente alla bonifica di tutti gli ambienti della nostra scuola. La nostra scuola è antica, rappresenta una tradizione nel territorio acese, ma negli ultimi anni è stato necessario recuperarla sotto tutti i punti di vista, soprattutto per quanto riguarda la sicurezza degli ambienti e la funzionalità generale dal punto di vista funzionale, quindi strutturale, della scuola. Non è stato facile perché la nostra scuola è una scuola in locazione. La città metropolitana gestisce questo contratto da diversi anni, dal lontano 1976, ma per diverse vicissitudini poi si è caduti in un lungo periodo di decadenza e di abbandono. Dal 2012 invece si è iniziata una stagione di continue iniziative da parte della dirigenza nei confronti della città metropolitana e della proprietà Compagnia di Gesù. In tutti questi anni ho sempre riscontrato comunque una volontà di collaborazione da parte sia della proprietà sia dell'ente locale. Diversi momenti ci hanno visti a volte in difficoltà, soprattutto nell'adempiere tutte le incombenze relative all'antincendio e all'abitabilità della scuola, cosa che ormai è stata raggiunta. Una volta però raggiunti questi traguardi così importanti dal punto di vista della sicurezza, è arrivato ora il momento di completare tutti gli interventi necessari a rendere veramente accogliente e funzionale la nostra scuola. Nell'ultimo incontro che abbiamo avuto con i rappresentanti della proprietà, la Compagnia di Gesù Provincia d'Italia, abbiamo raggiunto una programmazione degli interventi di bonifica che dureranno 3 anni, in particolare per la sostituzione degli infissi di tutta la scuola, infissi che non possono essere così sostituiti con facilità per il semplice fatto che soggiacendo il nostro edificio alla sovrintendenza dei beni culturali è necessario che ciò che viene a sostituire corrisponda a determinati parametri estetici. Cosa ancora più importante, l'intervento fondamentale per una vera accoglienza, dato che noi abbiamo una popolazione di alunni diversamente abili pari a 50 unità, il ripristino dell'ascensore che sarà posto a norma di legge e permetterà chiaramente l'abbattimento di tutte le barriere architettoniche. In più diversi interventi che serviranno di piccola e grande manutenzione edilizia che serviranno a mettere a riparo l'edificio soprattutto da infiltrazione d'acqua, dal deperimento delle strutture di superficie e soprattutto il recupero di tanti spazi esterni che in questo momento non possiamo usare. Questo è il risultato di un cammino di collaborazione, voglio così sintetizzarlo. Tutto quello che ci ha fatto ostacolo è stato superato sempre dalla volontà di tenere ben presente il vero obiettivo: far vivere bene la scuola ai nostri studenti e al personale che ci lavora.